Bisogna andare a un congresso, bisogna che il Partito Democratico, per riconquistare un po' di vitalità e di credibilità nei nostri territori, si accinga democraticamente a fare quello che prevede uno statuto quando un segretario è dimissionario, cioè fare un congresso. Questa è la linea del Partito Democratico della Marca, che si è riunito ieri sera a Conegliano. Una linea condivisa sia dopo quanto accaduto in regione con la sconfitta di Alessandra Moretti, ma anche in vista delle prossime amministrative, dove non solo il caso profughi e altre vicende di territorio, ma soprattutto le divisioni interne, mettono in dubbio conferme e conquiste. Diversa invece la linea del PD Veneto, che sempre ieri sera a Padova ha avuto la direzione regionale. Si è nuovamente, celebrato un altro momento della telenovela del PD, e cioè il fatto che un piccolo gruppo di persone, di nomenclatura del partito, si ritroverà per provare a vedere se si trova la quadra intorno a un nome che faccia da ponte, da traghettatore fino a quando non arriveremo al congresso. Quindi se c'è questo nome, si dice, c'è la possibilità di non frantumare il Partito Democratico del Veneto. A me pare che, guardando ai territori, ai circoli e ai nostri elettori, lo sconforto sia totale, e che quindi l'unico modo invece per ripartire sia quello non di chiudersi in una stanza in pochi a decidere il futuro del PD del Veneto, ma dare la parola al popolo del Partito Democratico.